Maren, tu non sei nè? Dio l'acqua? Bertero non lo ando per gai, se tu torno. Dio ma, dio l'acqua, tu non sei? Ui. Va. Telefon ma tu, va. Maren, tu? I do torno. Ake ong, ga butuh betina. Asi ngeke? Iye. Tersia dong la wua. Itu aro tong betina. Ini gak? Cuma, salam sang sandi. Tuh. Iyek ngeke dulu, betka? Sì, sì. Oh, è un'ultimo, non hai abito, non hai? Ma ti sono? Io ma ti è un'ultimo, non hai sudè? Un'ultimo Oh, ok, ok. Non hai abito? No, ok, non hai abito? Non ho capito, non hai abito? Oh, c'è l'ultimo C'è l'ultimo Grazie.